Il pensiero della morte mi accompagna tra i due muri di questa via che sale appena lungo i suoi tornanti il freddo di primavera irrita i colori stranisce l'erba, il glicine fa aspra la selce sotto cappe ed impermeabili punge le mani secche mette un brivido tempo che soffre fa soffrire tempo che in un turbine chiaro porta fiori misti a crudeli apparizioni e ognuna, mentre ti chiedi che cos'è sparisce rapida nella polvere e nel vento il cammino è per luoghi noti se non che fatti reali prefigurano l'esilio e la morte tu che sei io che sono divenuto che ma giro in così ventoso spazio uomo dietro una traccia fine e debole è incredibile che io ti cerchi in questo o in altro luogo della terra dove è molto se possiamo riconoscerci ma è ancora un'età la mia che si aspetta dagli altri quello che è in noi oppure non esiste l'amore aiuta a vivere e quando chi soffre o langue spera se anche spera che un soccorso s'annunci di lontano è in lui un soffio basta suscitarlo questo ho imparato e dimenticato mille volte ora da te mi torna fatto chiaro ora prende vivezza e verità la mia pena è durare oltre quest'attimo a